Gentili telespettatori, buona giornata. Sondaggio Mentana SVG per il telegiornale di La 7 sulle intenzioni di voto politiche nazionali. Fratelli d'Italia, primo partito perde lo 0-1 e rimane al 28,7. Il Partito Democratico è invariato al 19,8. Il Movimento 5 Stelle perde lo 0-3 al 6-19. La Lega guadagna lo 0-3 ed è al 10,1%. Forza Italia guadagna lo 0-2 al 6-5, azione al 3-8, i Verdi sono al 3,2. Mentre Italia Viva 2,7, più Europa 2,6, per l'Italia 1,6, Unione Popolare 1,6, altre liste 2,5. Non si esprime il 38%. Grazie a tutti e buon proseguimento di giornata. Ci vediamo presto.